E così adesso le spiego cosa che è successo. Che abbiamo mandato tutta la mulleria de Valmaura de Altura. E che abbiamo circondato tutto Borgo San Sergio praticamente. E adesso vedremo di bloccare anche la del Casa dei Puffi. Praticamente che abbiamo già vinto. Emilio, che abbiamo ciappato un fracco di lignate, la de Casa dei Puffi. Devora tutti, tranne Ciano, Carlo e Torio. Te sono un cretin! Stronzo, mona e cretin! 6 mesi! Mesi e mesi che vi dico che con quelli del Borgo se ne hanno. Sono circondato di deficienti. Una manica di stupidi. L'avevi capito o no? E adesso dove spiegarmi il perché? Te sapevi che avevo organizzato tutto nel minimo dettaglio e invece voi non capivate un cazzo! Ma Emilio, mi pensavo che là a Borgo... Te non te gade pensare, tu male puttana! Emilio, adesso dimmi cosa femo. Se deve rovinare tutto, adesso dimmi cosa cazzo se ne fa! Siete delle merde! Che avevo radunato i muri del Tura e qui la Valmaura per andare là a fare il cool e invece non ha servito a niente! Bisogna provare a chiamare qui di Merara, di San Giovanni, qualche dunque deve venire a aiutare, perché non è possibile andare avanti sta maniera, che avete capito? Se tutti quanti che ne va con noi, dobbiamo risolvere sto problema con questi del Borgo, assolutamente! Mi venirà un infarto, amico, sì. Adesso siamo ciavai. Ciavai se colpa mia. Farà cos che mi tocca. Fallito. E voi cosa facerai in palai? Potremo vincere sempre e ancora. Bisogna andare già in città, inglumare ancora altra gente. Non potremo mica adesso morare. Non ho niente da perdere, bisogna avanzare. Vado zombie e adesso che faccio il cool. E senti tuo padre, non sei mica stupido. Sarebbe bello sapere chi si sta, però. Chi si sta a dar l'ordine di attaccare il Borgo a posto mio. Chi si sta? Chi sei? Sto coglion. Tanto oramai si è andata, tanto oramai si è fatta e siamo tutti fregati e a Borgo tutti zanne ciò per il culo. Portimi un birin.